Abbiamo lavorato, devo dire, molto molto bene in ritiro, sia sotto il profilo fisico che provando giorno dopo giorno le varie giocate con il mister e sono venuti subito i frutti. Questo sì, però diciamo dobbiamo stare con i piedi ben saldi per terra perché il campionato è ancora lunghissimo, sono ancora 40 partite, per cui siamo sulla buona strada, dobbiamo ancora migliorare tanto. Sicuramente, però dai, siamo contenti. Secondo me a differenza dell'anno scorso cambia proprio la visione tattica, insomma. L'anno scorso usavamo un modulo che magari era un po' più sulla difensiva, quest'anno con il mister Di Francesco comunque giochiamo, cerchiamo sempre di giocare avanti, di andare a prendere alti e in queste 2 giornate le giocate che abbiamo provato ci sono venute anche abbastanza bene, però come ho detto prima dobbiamo ancora migliorare tanto la fase difensiva, migliorare gli automatismi, eccetera. Una partita importante per dare continuità a quello che abbiamo fatto nelle 2 giornate, e per dare continuità ai risultati sicuramente è una partita importante. E poi una partita difficile come tutte, del resto, come ho sempre detto, nel campionato di Serie B non c'è una partita facile, per cui ci prepariamo bene questa settimana e ci faremo trovare pronti. Nelle prime 2 giornate ancora diciamo un po' presto per vedere quali sono le squadre che possono lottare per andare su o per salvarsi, però sì, è un campionato molto equilibrato. Berardi io già l'anno scorso quando si era aggregato l'avevo visto che insomma aveva un talento innato, poi è giovane, deve migliorare tantissimo su tantissime cose e il mister Di Francesco è bravissimo in questo a farlo crescere. E Pavoletti io sapevo che l'anno scorso in C ha fatto benissimo, ha fatto tanti gol, spero che si rifaccia anche qui quest'anno.